Mario Muzzi, tu sei un dirigente politico, hai occupato ruoli importanti nelle istituzioni, hai militato e militi in un partito per anni, però la cosa di cui oggi voglio parlare con te non è l'immagine che la gente conosce di Mario Muzzi, il guerrigliero della politica, l'uomo che, come dire, si mette a battagliare sulle cose che ritiene essere giusti all'interno di un percorso politico. Oggi voglio parlare dell'uomo Mario Muzzi. Sì. Perché c'è una vicenda che tu non hai mai raccontato. L'ho tenuto sempre, diciamo, l'ho tenuto un po', non dico sotto il tappeto perché non è il termine giusto, ma non ne ho voluto mai parlare proprio per questo ruolo che per tu... non strumentalizzare. Bravo, perché non posso essere strumentalizzato, perché così... È così bello, voglio dire io, che l'ho vissuto intanto intimamente all'interno della mia famiglia e solo in qualche circostanza ne ho parlato anche con qualcuno. È una storia, voglio dire io, che mi consente qua di poterla esternare con un duplice punto, diciamo, di riferimento, quello di dare peso all'impegno che uno ci deve mettere quando queste cose capitano, e soprattutto di far capire che l'essere tenaci in alcune battaglie alla fine ti fa vincere anche contro il male che ti si prospetta davanti. Si tratta in sintesi di una vicenda che risale a 17 anni fa, a novembre del 2002, quando dopo alcuni accertamenti fatti presso l'ospedale di Chiaravalle l'equipe chirurgica mi convocò per fare la diagnosi che io già mi aspettavo, un tumore al cieco e in buona parte dell'intestino. Ricordo quella mattinata perché quelle sono cose che non si dimenticano mai nella vita. C'erano tutti i chirurghi messi quasi a consulto, mi chiamavano presidente perché sono stato il presidente di quell'ASPA. Presidente, ti dobbiamo dare una notizia, non c'è bisogno che me lo diciate. Io sono affetto da tumore, ho detto. Avevi questo sentore? No, io avevo dei dolori nella schiena. Questi dolori cominciavano a darmi fastidio. C'era anche una mattina mia moglie dice: ma perché non ti vai a controllare? E io sono andato a fare un controllo alla schiena. Dal controllo alla schiena è uscito fuori attraverso un clisma opaco che invece il male era in un altro posto, quindi quello della schiena era un fatto contingente, mentre ecco, quindi lì il primo colpo di fortuna. Attraverso quell'accertamento chi mi stava facendo il clisma opaco ha detto: Presidente, lo devono leggere i chirurghi e poi vi facciamo sapere. Però già sospettavo. Sì, sai, quando te lo dicono con quella cosa, c'è qualcosa che non va, anzi mi disse c'è una massa. Tu come l'hai... Guarda, aspetta un secondo, come l'ho presa subito quando mi ha detto c'è una massa, siccome è stata una settimana prima, la prima cosa che ho fatto sono andato da Padre Pio, direttamente con la mia famiglia. Come, si è messo in macchina? Sì, la settimana prima, perché io sono andato direttamente a Padre Pio. E da Padre Pio mi è successo quel fatto strano che molti avvertono, di essere vicino ad un malato da cui veniva un profumo straordinario. E l'ho detto a mia moglie, dicevo: guarda, io ho visto quel malato, ero vicino e profumava in un modo straordinario. Solo tu avvertivi questo? Perché poi solo io l'ho avvertito, perché mia moglie dice: ma io non ho sentito niente. E guarda che profumo meraviglioso che c'è, dico, attorno a questo malato. Siamo tornati lungo la strada, perché lungo la strada, attenzione, parlando con mia moglie, e c'era anche una mia sorella, io già sapevo di andare incontro a questo tipo di malattia, perché non te lo dicono. Sì, però scusami, come ti viene in mente di andare subito da Padre Pio? Perché io sono, intanto vorrei che non apparisse un fatto retorico, io sono molto devoto diciamo, ad alcuni santi. Quindi hai pensato subito di chiedere aiuto? Subito di rivolgermi, per chiedere a Padre Pio, attenzione, non la guarigione, io non sono andato a chiedere la guarigione, io sono andato da Padre Pio per dirgli: se devo morire, diciamo, dammi la poi questa cosa si ripeterà anche con Natuzza, dammi la possibilità almeno di vedere i figli sistemati. Io avevo ancora 3 figli e nessuno dei 3 sistemati. Ho detto: dammi questa possibilità di diventare nonno, sai, quello che ognuno chiede, eccetera. E quindi me ne tornai anche abbastanza tranquillo, ti devo dire la verità, perché mentre tornavamo, il primo segnale l'ho avvertito con una telefonata che mi è venuta, per esempio, da un direttore di banca che mi diceva che voleva vedere mio figlio per un colloquio.
Che poi mio figlio, attenzione, andò in banca e la lasciò immediatamente dopo un mese, perché dice: papà, la banca non va per me, tanto per dire. Però sono quei segnali che tu cogli. E tornammo a casa, parlai di questo profumo, però rimase lì, perché poi il lunedì successivo dovevo andare a Chiaravalle per prendermi l'esito del crisma opaco. L'esito fu in questo modo, che c'era questa riunione di medici, il presidente dice: qua serve qualcosa di urgente. Dico: che cosa serve di urgente? Mi devo operare? Dico: sì, sono pronto, però dice, servirebbe qualche chirurgo di fama, loro stessi, i chirurghi. E guardate, io ho un buon rapporto con Carlo De Lellis, primario dell'ospedale Ciaccio di Catanzaro. Pensa: allora un attimo, so che lo chiamiamo. Il primario di Chiaravalle chiama Carlo De Lellis e gli dice: professore, lo chiama professore, eccetera, abbiamo qui un caso particolare, di chi si tratta? Carlo De Lellis. C'è qua l'ex presidente Muzzi, passatemelo al telefono. Ma che c'è? Carlo, dico: mi hanno diagnosticato un tumore, dimmi tu cosa devo fare. La prima cosa che devi fare, deve venire subito da me. Deve venire subito da me. Io a Chiaravalle dovevo andare a Catanzaro. Mentre mi metto in macchina, la prima cosa che penso, questo lo posso dire adesso, lo posso dire anche in forma dialettale, perché ho detto io ti devo fare il culo così, rivolgendomi al cancro direttamente. Perché non è giusto che io debba sottomettere tutto quello che ho alle tue voglie insane. Ho chiamato tutti i miei, da mia moglie ai miei fratelli, alle mie sorelle, per dire a tutti quanti che io avevo un cancro. Ho detto: ma non vi preoccupate, perché sto facendo una cosa che sicuramente mi darà un aiuto. Sto andando da Carlo De Lellis, alcuni lo sapevano, altri no, che è il primario di chirurgia di Catanzaro, e mi ha detto di andare subito da lui. Poi dopo vi faccio sapere. Arrivo a Catanzaro, entro nel reparto di chirurgia e Carlo De Lellis si trova in sala operatoria. Dico alla segretaria, ma Carlo mi ha detto di venire qua subito perché c'è questo, questo e questo. Questi entrano in sala operatoria e dicono a Carlo De Lellis: è arrivato Mario Muzzi. Non so che cosa stesse facendo Carlo De Lellis, lascia la sala operatoria e viene direttamente a vedermi. Me lo ricordo ancora, vestito di verde, con tutto quello che serve per stare in sala operatoria. Dice: sdraiati, mi fa togliere tutto, mi visita. Marò, mi fa: dobbiamo intervenire subito. E dico: dimmi tu, anche oggi per me, ha detto, io non ho problemi. No, dice: dobbiamo prepararti, eccetera. Sei disponibile a ricoverarti domani? Sì, mi ricovero domani. Dove vuoi essere ricoverato? Qui al Pugliese o al Ciaccio? Ho detto: guarda, ricoverami al Ciaccio, che lì non c'è il problema del parcheggio. Chiama la segretaria del Ciaccio, dice: domani viene Mario Muzzi a ricoverarsi. Mi faccio la base, tutto, eccetera, e mi ricovero. Io mi dovevo ricoverare il martedì, il lunedì arrivo a casa, e con mia moglie andiamo a Torre di Ruggero. A Torre di Ruggero c'è il santuario della Madonna delle Grazie. Non te lo racconto perché è utile raccontarti che vado dalla Madonna delle Grazie. Facciamo la preghiera là, salutiamo l'arciprete di là, al quale dico esattamente il motivo per cui sono andato. Ma non sono venuto per chiedere alla Madonna anche lì la grazia di farmi guarire. Io chiedo semplicemente se è possibile stare ancora in vita per vedere sistemati i miei figli. Ce ne torniamo a casa, la mattina dopo mi ricovero in ospedale. Ero talmente preso che mi dedicavo solo a questa battaglia contro il cancro. Io dovevo vincerla, cioè io d'impulso mi sono messo con l'idea di dover vincere questa battaglia. Ecco il primo messaggio che io mi auguro possa partire da qui. Tutti quelli, siccome non ci sono famiglie in cui non ci sia un caso di tumore, la prima cosa, l'ammalato lo deve sapere. È sbagliato nascondere ad un ammalato che è affetto da tumore. La deve sapere, perché lui deve fare il piano di battaglia per lottare contro il cancro. Il medico è uno strumento, come poi mi dirà Carlo De Lellis. Il primo segnale, questo è un fatto reale. Io entro nella stanza dove nella stanza del ricovero, e sulla sinistra c'è un quadro, c'è il quadro della Madonna delle Grazie. È l'unica stanza, poi l'ho vista dopo, era l'unica stanza dove c'era la Madonna delle Grazie. Sono rimasto e ho detto: guarda Stella, ho detto a mia moglie, c'era la Madonna che abbiamo visto ieri a Torre di Ruggero. No, dice: guarda sotto che non è la stessa Madonna, questa è la Madonna di Pentone, perché la Madonna delle Grazie si festeggia pure a Pentone.
Mentre sono là ricoverato, quindi mi cominciano a fare gli accertamenti, arriva un altro ammalato di tumore che si mette accanto a me. Siamo 2 lettini vicini, un certo Franco Ursino, col quale siamo diventati fratelli, lo dico perché ci presentiamo, eccetera. Dove siete? Non siete? Dove siete? Io sono di Soverato, io sono di Amaron, eccetera. E un'altra stranezza è capitata, ma tu dici, ma sono cose strane che ti capitano e sono coincidenze, non voglio parlare di effetti naturali. Avevamo tutte e due, nello stesso giorno, e forse anche nella stessa ora, comprato le pantofole allo stesso negozio, perché erano identiche, tant'è che si scambiavano nello stesso numero. Pantofole identiche, stessa marca, stesso colore, stesso negozio, perché poi ci siamo detti dove l'abbiamo comprato e l'abbiamo comprato allo stesso negozio. Perfetto, siamo ricoverati. Da qui comincia la storia del rapporto con Natuzza. Tutti gli accertamenti, arriviamo al mercoledì, perché il martedì mi ricovero, il mercoledì è il giorno prima dell'operazione. Comincia tutto quello che sai che si fa per un'operazione di questo genere. Verso le 5:30, essendo io all'epoca presidente del GAL, il gruppo d'azione locale, mi arriva una telefonata da un architetto dunque l'architetto era di Sant'Andrea sullo Ionio. Tu mentre eri ricoverato svolgevi la tua attività, rispondevi al telefono? Certo, non c'è dubbio, ero anche tutto sommato relativamente tranquillo, perché ti ho detto, io ce l'avevo messo tutta e ce la stavo mettendo tutta come forza di volontà soprattutto. Poi mi chiama, Presidente, buonasera, ciao, lui mi sente Moggi, che c'è? No, io volevo sapere notizie a che punto siamo con perché aveva un progetto, quel progetto dice, mi hanno chiamato da Roma, eccetera. E dico, guarda, io purtroppo in questo momento non ti posso dare notizie. Dice, perché? Che c'è? Io sono ricoverato in ospedale. E che, come mai? Eccetera. Ci siamo visti l'altro giorno, perché io fino all'ultimo giorno sono stato regolarmente a svolgere il mio compito. E dico, niente, mi hanno diagnosticato un tumore e domani mi devo operare. Ma io posso fare qualcosa per voi? Non lo so, dico, eccetera. Mi è venuto in mente, guarda, che poi le cose, che questo qua, durante un incontro al GAL, mi aveva parlato della sua amicizia e del suo rapporto con Natuzza. Ho detto, guarda, se puoi intervenire con Natuzza per una preghiera di Natuzza sulla mia vicenda, dice, eccetera. Non vi preoccupate, Presidente, lo faccio subito. Mi chiude il telefono. Passa mezz'ora, passa un'ora, non mi richiama. Vabbè, dico, eccetera. Può darsi che non l'abbia sentito. Invece, verso le 8 mi arriva la telefonata. Mi chiama questo qua, Presidente, ho parlato proprio in questo momento con Natuzza. Che ha detto? Mi ha detto di stare tranquillo, che siete in buone mani. Questo mi ha detto, e questo vi dico, non vi posso aggiungere altro, però mi ha detto di stare tranquillo, che siete in buone mani. Beh, lì a Tili mi è venuta una crisi di coscienza, grande, forte, che ho vissuto con grande intensità. Mi sono chiesto, perché ho chiesto l'intervento di Natuzza per me e non l'ho chiesto per questo mio vicino di letto, che peraltro era in una condizione più grave della mia e avevo 5 figli tutti piccoli. Ho detto, io sono stato meschino, dico, da questo punto di vista, ho provato un po' di vergogna per me stesso, dico, ma che caspita di uomo sono, dico, eccetera. Io mi trovo in queste condizioni e ho chiesto a Natuzza di intervenire per me. Mi sono sentito così male che mi sono messo a piangere, mi devi credere, lo dico, mi vengono le lacrime anche adesso, perché ho detto, Signore, ma io che cosa ho combinato? Allora, mentre ci preparavamo, siccome questo amico, che poi adesso è amico, mi ha detto, io non ho mai pregato in vita mia e non so nemmeno pregare, mi ha detto, ho detto, la cosa che posso fare, dico, mi rivolgo io al Signore per lui e quindi anche a Natuzza. Ho detto, Natuzza, quindi se io ti ho chiesto di intervenire per me, ti aggiungo un'ulteriore richiesta, se tra noi due si deve salvare uno, salva questo padre di famiglia, perché penso che abbia più bisogno di me. Io ti chiedo di salvare tutte e due, ho detto io, però se devi scegliere uno, salva questo padre di famiglia. E non gli ho detto niente a lui, però ho fatto una cosa che adesso la posso dire, ho recitato il rosario per conto suo. Quindi ho detto, Signore, questo rosario è come se Tu sei sempre stato cattolico? Sì, sempre cattolico. Io avevo anche un fratello sacerdote, che è morto di tumore. Quindi ho detto io,
E ho fatto questa preghiera, me la ricordo benissimo perché eravamo al mercoledì e quindi siccome era prima della mezzanotte scattavano i cosiddetti misteri gloriosi e quindi io ho recitato, voglio dire io, il rosario più forte che c'è. Io ho un convincimento sulla potenza del rosario che tu manco immagini. Cioè quando tu ritieni che a qualcuno devi fare un piacere o devi fare un favore, devi recitare il rosario per quella persona. Perché io sono convinto di questo, poi uno ci può credere o non ci può credere, però i risultati li vedo. E quindi ho detto il rosario per lui. Poi ho detto, poi lo recito pure per me, come è giusto che fosse. Però era arrivato il giovedì, e il giovedì in quell'anno erano stati istituiti i misteri della luce. La mattina dopo mi sono messo a recitare il rosario della luce e non conoscevo i misteri. Allora che il mio rosario è stato un rosario tutto particolare, le Ave Maria, il Padre Nostro, eccetera, nel primo mistero della luce. E mi sono inventato i misteri della luce. Poi dopo, quando li ho saputi, solo 2 ne ho indovinato. Arriva la mattina di giovedì, quindi io vado nella cappella, la trovo chiusa, peraltro, il rosario Era il giorno dell'intervento, la mattina dell'intervento. E io la mattina prima mi sono alzato e sono andato in cappella. Sono tornato e ho visto questo qua era tutto tremante, non sai com'era, al contrario di me che mi vedeva, eccetera, ma state tranquillo, dico, gli ho detto, Franco, che andrà tutto bene, dico, per te andrà sicuramente bene, dico, non avere dubbi. Dice, ma perché mi dice questo? Perché io stanotte ho recitato il rosario per te, però l'ho recitato con una condizione, ho detto io, che tu una volta operato poi devi andare tutte le domeniche a messa, io ho detto. Lui da allora va tutte le domeniche a messa. Ho detto sì, Mario mio, se tu me lo chiedi, non sono io a chiederlo. Io ho detto alla Madonna che tu andrai a messa tutte le domeniche. Ci operiamo. Prima io e poi lui. Quando ci svegliamo dall'operazione, eravamo tutti e 2 nella stessa stanza, arriva il primario. Me lo ricordo ancora oggi in quella sua imponenza, eccetera. Maru, mi va, tutto bene? Grazie Carlo, grazie. Non devi ringraziare me, mi disse. E mi ha mostrato la Madonna delle Grazie. Devi ringraziare la Madonna, perché tu sei stato preso in tempo, dice. Ti abbiamo tolto il cieco, ti abbiamo tolto 35 centimetri di intestino e all'esterno di questi organi non è arrivato un solo segnale del male che avevi. Ho detto ma io devo ringraziare te, se non fosse stato per te, dico, eccetera. No, tu devi ringraziare la Madonna, perché secondo me tutto quello che è successo è opera della Madonna. Beh, poi i ringraziamenti di rito, ho organizzato pure una cena con tutta l'equipe, insomma, come si conviene. A quel punto la cosa importante da dire è che mentre volevano farci prima la chemioterapia cautelativa, non solo non ce l'hanno fatta, non ce l'hanno fatto nemmeno dopo. Io non sono stato sottoposto nemmeno a chemioterapia. Cioè io ho operato, sono tornato a casa senza alcun ausilio di tipo oncologico. Beh, a quel punto torniamo a casa, sai come poi il ritorno a casa, tutti contenti, chi piange, chi ride, insomma, eccetera. Poi ho detto a mia moglie, adesso dovremmo andare a ringraziare Natuzza. Come facciamo? Ho detto, vedi che vuole venire pure tua sorella, insomma, eccetera. Ho detto, sai che cosa facciamo? Gli portiamo il quadro di quel Cristo che abbiamo visto in Terra Santa. Tu sei stato mai da Natuzza? Non ci sei stato. Natuzza dava a tutti coloro che andavano una figurina che riportava l'immagine di un Cristo particolare. Alla prima occasione te ne faccio dono. Io l'ho visto all'entrata in Terra Santa, all'entrata di un convento, ho fatto la fotografia e poi da quella fotografia ho fatto alcuni quadri che ho dato ai miei familiari e tutto. Uno di questi quadri li portiamo a Natuzza. Chiamiamo a Paravati, ci risponde Padre Michele, potete venire da Natuzza e ci fissa un giorno, primi di dicembre, era il 2 o il 3 di dicembre, per andare da Natuzza. Arriviamo là, con tutto il viaggio, insomma, eccetera, guidando io. Dopo 15 giorni guidavo già io, dico, perché il decorso era andato benissimo. Entriamo nella casa dove c'era Natuzza, che non era più a casa sua, ma era nella nuova dimora,
E andiamo da padre Michele. No, dice, purtroppo mi dispiace, non ho avuto modo di potervi avvertire, ma Natuzia è a letto, ammalata e non riceve nessuno, dice, non è in grado di ricevere nessuno. Va bene, dico, eccetera. Volevamo lasciare questo piccolo regalo a Natuzia. No, dice, ma perché glielo potete venire un altro giorno. Non delusi, ma un po' moggi, insomma, eccetera. Vabbè, pazienza. Ci muoviamo per uscire e da una porta si apre ed esce Natuzia. C'era un signore che mi doveva dare qualcosa. Io non avevo detto a Natuzia che avrei portato un regalo e nemmeno avevo parlato con lei. Io avevo detto a padre Michele che volevamo un appuntamento con Natuzia. Natuzia ci abbraccia tutti, mi stringe fortemente a sé e mi dice: vattene tranquillo che è tutto a posto, sei totalmente guarita. Poi con Natuzia ci siamo visti altre volte, eccetera. Una cosa che è incredibile, ma non è incredibile tanto il fatto che lei abbia pregato, magari abbia fatto intercessione per me. Incredibile è quel fatto che lì quel giorno lei non riceveva nessuno e ha ritenuto di scendere da quella porta, una porta che non sapevamo nemmeno che si potesse aprire, di dire a tutti quanti quelli che c'erano là che c'è un signore che deve salutare perché gli deve dare qualcosa, si prende quel regalo, ci saluta, ci abbraccia e ci fa andare via. Padre Michele forse l'aveva già avvertita. No, Padre Michele ci aveva detto di andarcene. Padre Michele era seduto ancora là, quando l'ha vista te che forse poi sarà rimasto pure male, ma ritengo che male non è, perché Natuzia poi abbiamo saputo che di questi modi di fare usava farli anche con altri, non è che posso immaginare che l'abbia fatto solo per me. Qui diciamo un po' finisce la storia. Però resta l'altra storia meravigliosa che ho citato prima, che ogni tanto ci incontriamo con quel Franco che era con me ricoverato e ogni volta che mi vede, a parte l'amicizia che è nata tra di noi, mi conferma e mi dice che lui tutte le domeniche va regolarmente a messa. Senti, cosa ti ha lasciato questa storia? Allora, questa storia mi ha lasciato intanto una cosa fondamentale, che dopo questa malattia ho cominciato a dare peso a un intercalare che c'è tra le persone. Spesso e volentieri, quando ci si incontra, dice: come stai? Si pensa, io quando per tempo molti mi domandavano come stai, io quando sentivo come stai mi sentivo un altro, perché prima non davo peso, adesso quel come stai lo prende quasi come un augurio delle persone che ti vogliono bene e che vorrebbero che tu stessi bene per tante ragioni e per tanti motivi. E quindi, prima cosa. Seconda cosa, ma non avevo bisogno, questo lo dico un po' confessando, io sono un umilissimo peccatore, lo dico con tutte le debolezze di questo mondo, eccetera, però ci sono due sentimenti che non ho mai provato in vita mia. Io non ho provato il sentimento dell'odio e non ho provato il sentimento dell'invidia. Io non ho invidia di nessuno e non odio nessuno, neanche il mio peggiore nemico. Senti, ma la guarigione l'attribuisci alla tua forza di volontà o a qualcosa di... No, momentino. Io adesso la guarigione è un fatto che ti lascia anche un po' sconcertato, perché tu passi da una condizione in cui rivivi come in un film tutta la tua vita. Il giro di quel tratto che ti portano dalla tua stanza fino alla sala operatoria, peraltro preso a braccetto dalla caposala, che mi prende eccetera, mentre tutti gli altri andavano in lettiga, eccetera, io andai a piedi, guardando, salutando, ho salutato tutti i miei e ti devo dire la verità che quando ho salutato tutti i miei, anche lì ho provato un sentimento straordinario, non di un addio, ma mi ha fatto venire in mente la morte di mio padre, per esempio, perché mio padre quando morì andò in sala operatoria e ci salutò così. E allora che cosa ho visto tutto, dal primo giorno che posso ricordare come uomo, a quando mi diplomai, a quando feci il concorso all'Enel, a quando vinsi l'elezione per il sindaco, a quando mi candidai, cioè tutta la mia vita l'ho vissuta, tutto un film, ma in poco tempo, mi devi credere, non riesci a dimenticare nulla. E allora la guarigione a che cosa l'attribuisco? Io penso che l'intervento di Natuzia sia stato sicuramente molto importante. Però ritengo che molta importanza è l'atteggiamento che uno mette di fronte al male che lo assale. Cioè io sono convinto che se tutti quanti, quelli che soffrono di questo male,
ce la mettono tutta, ma ce la devono mettere tutta mettendoci tutto quello che hanno naturalmente di positivo. Io ci ho messo tutto quello che avevo a lottare contro questo male, ma non perché volevo vivere, l'ho detto, perché volevo vedere i miei figli sistemati. Adesso ho 2 nipotini, i figli sono, grazie a Dio, tutti e 3 sistemati e quindi sono a posto, sono pronto. Da quel giorno la tua vita è cambiata. È cambiata totalmente. Io sono entrato in sala operatoria, ti fanno firmare, e quando cominciano a farti tutte le operazioni di anestesia, io ricordo benissimo che cominciai a recitare il Salve Regina, perché sentivo il bisogno di rivolgermi anche lì alla Madonna. E ho cominciato, mi ricordo benissimo, Salve Regina, Madre di Misericordia, e non ricordo più nulla. Quindi io mi addormentai subito dopo aver detto Salve o Regina, Madre di Misericordia. Ecco, cioè io non ricordo, la Salve Regina la dico al termine di ogni rosario, sia ben chiaro, ma lì ricordo che arrivai lì e tutto si fermò. E poi mi svegliai, quando mi svegliai, e la cosa più bella che ho potuto constatare quando mi svegliai è che accanto a me, oltre a Dell'Ellis, c'era un infermiere che era in pensione e che aveva voluto partecipare all'operazione, che era come un fraterno amico, che adesso peraltro è morto anche lui di tumore, e che ho potuto notare come nella vita avere amici è una cosa straordinaria. La più grande ricchezza. È la più grande ricchezza che uno possa avere. Se chiudi gli occhi, senti ancora quel profumo che sentisti? No, io quel profumo non lo so nemmeno descrivere. Mi devi credere, l'ho detto lì, adesso non sono tornato più da Padre Pio, questo è un cruccio che ho, ma penso di farlo appena possibile. Sono appena reduce da Lourdes, sono stato a Lourdes, adesso 4 giorni, e anche lì ho vissuto anche in queste circostanze un'esperienza straordinaria, perché ho conosciuto quel cardinale albanese, quello di nuova nomina, di fronte al quale il Papa si è inginocchiato e l'ha abbracciato, era padre Simon, che è stato 30 anni in miniera. Senti, ogni tanto ci pensi a questa storia, a quello che hai vissuto? Per me è sempre presente, non ogni tanto, tutti i giorni. E qual è il sentimento che provi, quello che prevale sugli altri? Il sentimento della gratitudine. Io provo questo sentimento della gratitudine, soprattutto nei confronti di Carlo Dell'Ellis, questo primario straordinario che ho conosciuto. Anche, ecco, vedi quanto è bella l'amicizia. Io ero amico di Carlo Dell'Ellis, militavamo nello stesso partito, ma ci siamo conosciuti al di là del partito, voglio dire. Perché penso che perché la cosa fondamentale è che se tu sai di avere corrispondenza, dall'altra parte è come se ti venisse una sensazione che ce la fai. Cioè io avevo la sensazione, nonostante tutto intorno a me diceva che fosse arrivata la parola fine, io sentivo che la parola fine non era arrivata. Capisci che cosa c'era in me? Io ho affrontato la malattia, peraltro poi... Già pensavi trattassi una sola parentesi? Te la posso dire una cosa. Io penso dalla punta dei piedi fino alla testa, forse sono un corpo tutto pieno di malattie, tuttora, però mi sento l'uomo più sano del mondo. Capisci che sensazione che ho io? Io ho il cuore che non va bene, la schiena che non va bene, i piedi che non vanno bene, la schiena che non va bene, gli occhi che non vanno bene, la testa che non va bene. Cioè, ho tutto un insieme di mali per i quali prendo farmaci, però mi sento l'uomo più sano del mondo. E quando glielo dico ai medici, ma com'è possibile? Mi sento l'uomo più sano del mondo. Senti, qual è la graduatoria delle priorità tue oggi nella vita? Il bene dei miei figli.